Condivisione, solidarietà, affetto, ma soprattutto il messaggio che nessuno a Natale deve sentirsi solo, abbandonato o demarginato. È così che a Milano, Fondazione Progetto Arca, che da anni si occupa dei più fragili per i senza dimora della città, ha organizzato una cena di Natale con l'obiettivo di far passare anche a chi non ha una casa né una famiglia una serata all'insegna dell'amore. Una grande tavolata imbandita è stata allestita a due passi da Piazza San Babila, sedute al tavolo le tante persone fragili che tutti i giorni sono costrette a vivere per strada, a servirle i volontari, il tutto cullato dai canti di Natale del coro di San Giovanni Battista in Trenno. Sappiamo che i giorni natalizi per i senza dimora sono giorni tristi perché si ricordano i tempi passati in cui avevano famiglia, in cui erano affetti, per cui i volontari dedicano queste giornate a loro per fargli sentire proprio affetto, vicinanza. Una serata resa possibile dalla cucina mobile di Progetto Arca, che in 7 città italiane fornisce in tutto 2600 pasti caldi a settimana alle persone senza dimora. Il menù studiato per l'occasione ha previsto tartine come antipasto, lasagne in doppia versione al ragù e alle verdure, pollo arrosto con patate al forno e l'immancabile panettone. È importantissimo specialmente considerarli come persone, quindi chiamarli per nome, stringergli la mano anche se non ci viene naturale ormai dopo il periodo che abbiamo passato, e considerarli come, appunto, come persone, quello è fondamentale. A dare la benedizione ai partecipanti della tavolata anche l'arcivescovo Monsignor Mario Delpini. Alla città di Milano auguro di avere fiducia, che ogni sfida si può affrontare e può essere volta al bene. Auguro di avere fiducia in Dio, perché senza il Signore non possiamo far nulla, di avere fiducia in se stessa, perché ciascuno di noi ha delle risorse importanti da mettere a servizio di tutti. Auguro di avere fiducia nelle istituzioni, perché insieme, soltanto insieme, si può costruire una città in cui sia desiderabile abitare.